Siamo nella farmacia ospedaliera dell'Ospedale Riuniti Padova Sud Madre Teresa di Calcutta dell'UL6. Sono la direttrice della farmacia, mi chiamo Maria Gabriella Zogno. Questa farmacia ospedaliera fornisce le terapie ai reparti dell'ospedale di Schiavonia e alle strutture territoriali della zona, dei comuni afferenti attorno all'ospedale di Schiavonia. In questa farmacia abbiamo due particolari attività che sono così molto innovative. Da una parte è il magazzino robotizzato della farmacia, con un armadio gestito totalmente per via informatica, e l'UFA, l'unità farmaci antiblastici, dove vengono preparate le terapie oncologiche per i pazienti che sono seguiti dall'oncologia dell'ospedale di Schiavonia e dall'ospedale di Piove di Sacco. Ambedue queste innovatività garantiscono di più, maggiormente, la sicurezza del paziente. Questo è l'armadio tecnologico e robotizzato che contiene il 98% di tutti i farmaci gestiti dalla farmacia dell'ospedale di Schiavonia. È suddiviso in due sezioni, due macchine identiche, dove vengono archiviati, immagazzinati i farmaci in maniera pressoché uguale. Il robot ha un suo, ovviamente, programma informatico, un suo software interno che gestisce tutte le operazioni sia in carico che in scarico. Vediamo un esempio di come si può realizzare uno scarico di un farmaco. Prendiamo ad esempio un lansoprazolo. Ecco che dalla schermata si richiama la specialità, il numero di confezioni che si vuole scaricare. Il robot lo sta prelevando dallo scaffale dove lo ha archiviato al momento del carico, e attraverso la tramoggia vedremo che arriverà alla postazione. Eccolo qua. Dicevo che il robot gestisce circa 40.000-42.000 confezioni costantemente. Noi lavoriamo con uno scarico giornaliero di circa 1.800 confezioni per un totale di serviamo, insomma, in una settimana circa 120 centri di costo, cioè 120 richiedenti a cui noi forniamo delle liste di farmaci predisposte e che arrivano tutte informaticamente. Come vedremo, la richiesta informatica che arriva dalla singola unità operativa, dal singolo reparto, arriva sui nostri PC. Il farmacista la valida, nel senso che verifica sia la qualità che la quantità di farmaci richiesti. La richiesta, una volta validata, viene trasmessa al robot, che prepara quindi la cesta. Il nostro è un processo informatizzato per cui la terapia che il medico prescrive viene prescritta su cartella clinica informatica e il medico conferma la terapia. Una volta che il medico conferma la terapia, il farmacista la valida. Validazione cosa vuol dire? Vuol dire che noi associamo ai principi attivi che il medico ha prescritto i farmaci, le specialità che abbiamo presenti in magazzino. Questo successivamente alla convalida praticamente del farmacista, il farmacista stampa le etichette e il foglio di lavoro che servirà poi agli operatori della K per l'allestimento della terapia. Questa unità operativa, questa farmacia ospedaliera, è composta da personale farmacista, siamo 8 farmacisti, abbiamo un borsista e normalmente 1 o 2 tirocinanti che possono essere o perché iscritti alla scuola di specialità di farmacia ospedaliera o laureandi in farmacia o CTF.
c'è del personale infermieristico e tecnici di laboratorio e del personale tecnico e 2 personale amministrativo. Questo è lo staff della farmacia.